Mai mi piacque questa pianura affollata e questo vallo che, da questo intero, dal più vicino, punto di vista, l'ascolto include e, correndo e osservando, conclusi tempi dentro quella e subumani rumori e piattissimo trambusto, Io, fuori di me, non rappresento quando, proprio per molto, il mio cuor si rasserena e come la calma non lascia capire fra questi corpi, Io, questa finitezza rumorosa, A questa assenza di suono non comparo affatto E non mi appare il finito, ciò che trascorre e le stagioni da vivere, E la passata è già morta, e la visione di questa, così da questa limitatezza, Si erge il mio non pensare, il mio distrarmi, così da questa limitatezza, Serge il mio distrarmi, e l'emergere, me amaro, In questo cielo, In questo cielo, E' morta, e il silenzio di lei, così da questa limitatezza, s'emerge, La mia distrazione, E l'emerger, me amaro in questo cielo, E l'emergere, me doloroso a questo cielo, Sempre mi disdisse questa pianura affollata, e questo vallo, Che da questo intero punto di vista, L'ascolto include, ma correndo, E non osservando limitati tempi, Di qua, da quella, e subumani, rumori, e, Bassissima, di nessuna profondità, il rumore, Io, fuor di me, non penso, ne raffiguro, La, la fra molto il mio cuor si rallegra, E, come il silenzio, Non ascolto attraversare questi corpi, Io questo finitissimo rumore, A questa mutezza, Non comparo, E non mi appare il finito, E le stagioni vive, E la passata morta, E i rumori di lei, Così, da questa limitatezza, Balsa fuori, La mia distrazione, E l'emergere, Me amaro, doloroso, A questo cielo. E l'emergere, E l'emergere, E l'emergere,